I napoletani non puzziamo più, non si sa perché. Oggi è il compleanno di Salvini, vogliamo fargli un bel augurio? Auguri Matteo! Auguri a Salvini, auguri! Auguri a Salvini per cento anni! Tanti auguri a Salvini, come si dice? Salvini? È un piacere fargli gli auguri al nostro ministro. Tanti auguri al ministro Salvini. Tantissimi auguri e speriamo bene che fate bene per l'Italia. Salvini, tanti auguri, da parte di Enzo. Forza a Salvini! Lei vuole bene a Matteo Salvini? Sì. Abbiamo votato a Salvini per stare bene. Di mai pure abbiamo votato per vedere se c'era qualcosa di solito. Sono i migliori che sono in Italia, fanno qualcosa con il povero italiano. È un romano giusto. È una persona buona, sta facendo delle cose giuste, fino ad ora. O domani non ci sa. È passata la puzza per Salvini. Ma non puzziamo più. Ci laviamo di più, di fatti sento profumo. Non puzziamo più. Non si sa perché, quale sia il motivo, non l'ho capito. Ricordati, come Massimo Dovisi, devi morire quando più presto è possibile. Tantissimi auguri e fare delle cose buone per l'Italia. Non lavoro, ragazzi! Non è da morire! Fare il tifo per Salvini. Siamo fuori. E io che io dovrei fare anche gli auguri. Sì, sapete, stai a casa, ti voglio prendere. Ciao, ciao!